Alors, première sous-partie de cette seconde partie, nous allons traiter plus particulièrement de la notion de désir, et plus particulièrement le lien entre le désir et le bonheur que peut nous procurer, en quelque sorte, le fait de satisfaire ses désirs. Alors, pour commencer ce sous-chapitre, nous pouvons aborder cette notion à partir d'un extrait de film qui est donc la Dolce Vita de Federico Fellini. Alors, ce film de Fellini est donc constitué d'une série d'épisodes plutôt indépendants, mais qui sont tous reliés par la présence de Marcello Rubini, l'acteur principal, et tout se passe à Rome à peu près, et chacun de ces épisodes est l'occasion de mettre en scène la vie romaine, mais plus particulièrement les inquiétudes existentielles, les interrogations morales, les désirs, les fantasmes de ce personnage principal qui est Marcello Rubini. Marcello Rubini, c'est un chroniqueur mondain dans un magazine à sensation, un magazine à potins mondain du show business romain. Et dans cet extrait que vous allez voir, il est accompagné de ses paparazzi, de ses photographes, qui servent, si vous voulez, à produire une certaine image, construire un désir autour de certaines stars, construire des stars en quelque sorte. Et dans ce jeu-là de construction du désir, fabrication du désirable, il va rencontrer un personnage très important, puisqu'il lance aussi, c'est presque assez paradigmatique du film, puisque vous avez là l'affiche, et elle est au centre même de l'affiche. Donc vraiment, c'est un moment assez important, un élément marqueur du film. Il va rencontrer donc Silvia, qui est une grande actrice de cinéma, qui vient faire un film à Rome. Donc je vous laisse découvrir le film, l'extrait de film que j'ai choisi. È arrivato in questo momento il produttore cinematografico Totò Scalise, è vero, che ha scritturato la diva per una grande coproduzione, diciamo così, storica, che sarà girata a colori e tecnirama in... Ma che? Quella Svedese? Mamma mia, ma fate vedere che se no stanotte ammazzo di voi! E viva la Svezia! In questo momento alla splendida attrice svedese. Scoprendo una magnifica dentatura, la bellissima Silvia dà un morso al tipico e gustoso prodotto italiano, è vero? E nei suoi vivaci colori e nel suo profumo sembra riassumere la gioia di vivere del nostro paese. Ciao Alce. Ancora! Bella bisteccona, eh? Dai un altro Ecco po'! il produttore Scalise che accompagna la diva verso la dogana. Una folla di ammiratori in attesa e votarla il benvenuto. Fresca come una rosa! Com'è andato il viaggio? Bene? Sì, molto bene, grazie. Ha visto che confusione.
Signore, è vero che lei fa il bagno tutte le mattine e nuda nel ghiaccio? Madame, est-ce que vous aimez les enfants? Ha mai praticato dello yoga? Do you ever practice yoga? Miss Rank, may I ask, how long will you be staying in Rome? Que pensez-vous, madame, de la nouvelle Oh, welcome. Domanda al signore che personaggio storico italiano gli piacerebbe interpretare. Please, miss, le piacciono gli uomini con la barba? Madame, volevo voir qualche chose? Oh, yes, please. Travailler dans le cinéma? Signora, chi è tutte le attrici italiane? Mattinata? E adesso una domanda per la radio. Cosa ne pensa della cucina italiana? Now a question for the radio. What do you think about Italian food? Oh, I adore it. Special spaghetti and cannelloni. Please, miss, dorme in pigiama o in camicia da notte? How do you sleep, with pajamas or nightgown? Nine. I sleep only in 2 drops of French perfume. Solo con 2 gocce di profumo francese. Muy bien, madame, muy bien. Il cinema nuovo crede che l'eurrealismo italiano sia vivo o morto? Say right. Crede lei nell'amicizia dei popoli? Signor, ma nella vita che vi piace di più? What's the thing you like most in life? I like lots of things, but there are 3 things I like most. Love, love, and love. Ci sono parecchie cose che mi piacciono, specialmente 3. Amore, amore, amore. When do you intend to come to Britain to make a film, Miss Rank? E dai con questo telefono. Anche il suo fidanzato... No, non ho telefonato prima perché non ho potuto. Grazie. Fiancé? Why, Robert and I have never been Caro dottore, Ma cosa vuoi che stia facendo? Sto lavorando. Sei solo con lei nella stanza. Ma se ci saranno 50 persone qua dentro? Giuralo sulla testa di tua madre. Avanti, giuralo. Sì, te lo giuro, su mia madre. Bella, oddio, sì. Bella perché ama la bellezza americana. Una bambola. Hai conto una grossa bambola. Oh, it's so exciting. I want to try it. May I try? Vous portez des perruques en Amérique aussi? Miss Rank, which was the happiest day of your life? What's the answer to that question, Edna? It was a night, dear. It was a night, dear. Cos'è che la spinta a fare del cinema, signora? Why do you work in pictures? Because to discover I've got great talent. Perché si è scoperto che ho un grandissimo talento. Guarda Marcello che io vengo lì e ti cavo un occhio, sai? Marcello, perché non vieni subito qui? Posso. Voglio fare l'amore. Voglio fare l'amore. Sì, da questa parte, prego. Sì, Hai iniziata questa macchina? Ma dove la sì, portiamo? la portiamo a San Pietro al Quirinale coi corazzieri, lasciatela. Hai conoscenza? Mica Massimo. Good morning, everybody. Oh, Robert. Signori, abbiamo qui il nostro Robert. I was expecting you at the airport. What happened to you? You know, I was sleeping. They want to know what do you think about Italian men? No, ti aspetto qua. Resta a casa tutto il giorno. Cos'è che vuoi mangiare? Qualcosa di leggero? Ti faccio un bel piatto di ravioloni. Tanto c'è tutto in casa, la pasta, la ricotta. Scendo solo a prendere la verdura. E poi andiamo a cinema, se no restiamo in casa, come vuoi tu. Marcello, non mi vuoi bene? Hey, they're made of wood. Doesn't the elevator come all the way up here? Look at all this name. Edna, give me a pencil. I want to write mine too. Non me la lasciate sola! Edna, come look. Silvia, look here. It looks like a ship. How many feet high is it? Oh, very, very high. Silvia. Oh, it's so crooked. You don't know there are 700 steps here. Shh, we are in church. Mannaggia! Silvia, please. Incredible. Just incredible. This is where I want to write my name. Give me a pencil, please. Wonderful. Ne facciamo un'altra. Ferma. Oh la la. Si ferma un momento questa. Excuse me, I show the way. This is the right way to lose weight. I must remember to tell Marilyn. Porto finire i ruini proprio adesso. Ma così una macchina torni,
attenzione, sa. Come on. Show me where Johnny Carter It is not in Rome. It is in Florence. Voilà pour l'extrait. Alors, ce que nous allons faire, je vais donc vous présenter en gros les questions sur laquelles nous allons essayer de répondre en introduction pour lancer ensuite le texte. Alors il y a 3 questions que nous pouvons nous poser, que je souhaite traiter ici, et qui vont introduire la question du désir et donner une notion de désir. Donc première question, Marcello aime-t-il une personne ou une image? Deuxième question, désirer est-ce idéalisé? Et enfin, troisième question, Marcello Robini est-il libre? Voici 3 questions qui vont faire introduction. Je m'arrête là pour la vidéo, je vous laisse réfléchir aux réponses. Nous verrons ce que nous pouvons en dire dans la vidéo suivante.